Il mio innamoramento Tu vabbia Ma tu vabbia sto cazzo Piano corbananone che se se buca è finita la vacanza Quindi sei già se maschio o femmina? Si Femmina Sashimi, la chiamiamo sashimi Cioè li hai visti come sono no? Lazio! Forse in Lazio Non c'entrano niente l'uno con l'altro Quindi che fa fa, papà zonpa al matrimonio? No Si Fa mozzonpa al matrimonio Ma che sei a fa, papà? Te riconosco più Mi sta a mettere in discussione tutto per te Per una volta nella vita Guarda da intorno Lui è tuo padre Non lo puoi cambiare Io sono distrubbata perché voglio una famiglia normale Ma lasciati sorprendere ogni tanto dalla vita che è bella, sai Che non mi sono mai sentito così libero come quando sto a cotone? Comincio a capire perché mio padre ti voglia sposare È rinomino Non lo puoi cambiare Per una volta nella vita Che pensi confie